Hype train fallito. Dun dun dun. Tu. Vorrei che la mia vita avesse tanti sound effect, quindi ne so, hype train tan tan tan. E se ne va. Dovresti comprarti il deck per i suoni come Panetti. Ma come si fa? Aspetta. Vaffan. Oh. Porco. Oh. Porco. Oh. Space Power! Oh. Grazie, Zait. Zait ha donato 2 euro. Io purtroppo devo andare a dormire che domani si lavora. Prossima volta ci sto sicuro per Among Us. Sono un po' triste. Comunque per me salire per vederci tutti non è un problema. Bro, grazie, ma come mai sei un po' triste? Che succede? Che succede? Non mi farebbe bestemmiare che porco. Oh, non posso dire altro. Hai capito, coglione? Ok. Faccio una bella storia. Bruh. No, no, no. Allarme. No, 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 no. Sapete, io sono un po' timido. Sì, e praticamente voglio bene a mia mamma, a mio padre, a mio fratello, ai miei amici, ai miei zii e anche alla mia chat, alla mia ragazza, al tuo del Mori. Non lo so, è a Fabio Z. Mi scusi, per andare al cimitero dove devo prendere l'autobus? In faccia. Mi rifiuto, disse il netturbino. Se volete continuare tutta la live così, a me sta piacendo tantissimo. La tuta di Batman, la battuta. Ok. Qual è l'ape più difficile da digerire? La peperonata. No, Mario. Ciccio, abbiamo vinto. Abbiamo vinto veramente. Cambia animazione, ok. Ma era bello che era sempre uguale. Vabbè, cambiamo. Che cosa fanno 8 cani in mare? Il canotto. Ne fai un'altra ancora, per favore. Sì, il problema è di da un 20 minuti sto facendo del Cioè, io dico una di queste e tu la fai, va bene? Sì. Questa l'hai fatta? No. Ok, ragazzi, sentite questa. Ma se 2 vespe bevono una tazza di caffè, diventano vispe. È come reagirei. Cioè, è come reagisco la persona di sono Ma sempre. figlio di Vi lascio questa persona qua dentro. Non sto capendo, ma che sta succedendo? Ah, devi solamente tenerlo nascosto qui. Ciao, bro. Ciccio! Come va? Tutto bene? No, vedo già. Quella è la... Qual è la città preferita dai ragni? Mosca.
Praticamente però No! faccio la reazione e poi si blocca tipo 3D che puoi vedere. No, siamo arrivati a sto punto. Basta! Ma se un passerotto entra dentro un computer, diventa un microchip. Ma poi non finisce, mi dà fastidissimo che non vai in Lo so, onda. dura poco la canzone. Dura veramente poco. Fastidio. Non posso farci niente. Crowdfunding per l'action figure di Ciccio. Sono le action figure. Lea, sì. Che vuole leggere questa qua? Leggo io? Vai. Qual è il formaggio servito nei vagoni ristorante? La mozzarella in carrozza. Torna tutto normalissimo. Sì, ma tra l'altro con tu che sei là che lo guardi, cioè... E che cazzo se si estrapola una non clip so del cosa genere, che è quello che sta facendo. tutto quello che vuole fare è bannabile, quindi MFP, vabbè. NFT di questa cake. L'ho visto. E ora ok, mamma ok. mia, me sparo tutto. tra fantasmi. Ma tu ci credi agli umani? Il marinaio spiegò le vele al vento, ma il vento non capì. Ora, lo sai cosa mi ha fatto ridere? L'attacco. Ma sì, mi fermo. Questo è stato il perfetto, veramente. Minchia! No, Ciccio. infatti quando mi sono bloccato sentivo subito ridere, però l'hanno capito ormai. Perfetto, l'hai fatto perfetto. Ma se il prete ha la tonaca nero-azzurra, è un interprete? Qualcuno può clipparlo, perché è troppo bello da vedere. Mamma mia. Sta sfuggendo un po' di mano, è che mi sta piacendo troppo sto qua, ragazzi. Vorrei lo faceste anche voi tre insieme a me. due sedie girevoli. Perché farebbe troppo ridere, ragazzi. Con le sedie girevoli... Non hai mica gli sgabelli, no? No. Vero, basta che ti siedi in braccio a Ciccio. Vai. Allora, ma la lavanda gastrica è un profumo a base di vomito? È difficile questa qua. No, ma l'hai fatta malissimo. L'hai fatta malissimo. Io? Sì. Perché? Che ho Perché fatto? devo dare un punto vuoto, non devi girarti. Io la volevo fare tipo vaffanculo e quindi me la guardavo di là. Ho tipo capito, ma Vincenzo non Guerra. devi continuare a guardare mentre ti No, giri. tu devi fare tipo che guardi e tu diventi 3D. Ah, quindi io vado Sì, Esatto, sì. devi- Quindi vai faccio in due e rimango sempre così, capito? Ok. Capito? Ok. Grande. Mario terribile. Vabbè, ragazzi, l'aveva capito, tranquilli, dai. Chi ha orecchi per intendere, intenda. Gli altri in camper. Sì. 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 Imbarazzante. Mario, ti si vuole bene. Mario. Meno male che ancora nessuno mi ha dato del drogato. No, quanto meno. È vero, sono finora- più gentili, sono più Ma gentili. proprio oggi poi. Cosa intendi, Daniele Stucchi? Minchia, però siamo andati nel parcheggio che abbiamo visto... Oh, grazie Dave. Dave sottolineatura non 54, spoilerare la bellissima effetto scena. infinito. Ciao drogato. Ciao, Penso che parli con me, però cerchiamo di Non calmarci. sono drogato.